Feste popolari in Italia. Durante l'anno, virgola, durante l'anno, virgola, da nord a sud Italia, virgola, da nord a sud Italia, virgola, si festeggiano numerose feste popolari che spesso hanno origini antichissime, punto. Molte feste, virgola, molte feste, virgola, infatti, virgola, infatti, virgola, nascono come riti celebrati in onore delle divinità pagane per chiedere il loro sostegno e aiuto riguardo, virgola, nascono come riti celebrati in onore delle divinità pagane per chiedere il loro sostegno e aiuto riguardo, virgola, ad esempio, virgola, ad esempio, virgola, ai raccolti agricoli, virgola, ai raccolti agricoli, virgola, ai viaggi in mare o alla fertilità, punto. Con il cristianesimo, con il cristianesimo, gli dèi furono sostituiti, gli dèi furono sostituiti, dai santi, dai santi, dai santi, e infatti, oggi, e infatti, oggi, molte feste popolari, molte feste popolari, sono legate al nome di un santo, virgola, sono legate al nome di un santo, virgola, oppure vengono chiamate sagre quando sono legate al cibo, punto. Le feste e le sagre durano diversi giorni e tutto il quartiere si riempie di vita. Con bancarelle che vendono di tutto, virgola, con bancarelle che vendono di tutto, virgola, giostre per bambini, virgola, giostre per bambini, virgola, spettacoli di musica e danza, punto. Spettacoli di musica e danza, punto. Nel pomeriggio, nel pomeriggio, i devoti partecipano, i devoti partecipano alle processioni, alle processioni, in onore del santo, in onore del santo, per poi passeggiare tra i banchetti, virgola, per poi passeggiare tra i banchetti, virgola. I bambini mangiano le caramelle, i bambini mangiano le caramelle, e giocano, punto, e giocano, punto. La sera, la sera, si assiste agli spettacoli, agli spettacoli, virgola. Si canta e si balla, punto. Si canta e si balla, punto. Fini frittacoli, grazie, grazie. Grazie.